Bella a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video, sono Favij Volevo dirvi raga, prima di cominciare, che questo video è vecchio di 6 mesi Cioè, tipo, non lo so, mi pare che era forse di aprile Cioè, è una roba vecchissima Comunque ragazzi, ho voluto metterlo adesso Perché, siccome sono andato in America, quindi ci sono tanti buchi di video Ho voluto metterlo stesso, non l'avevo messo perché non mi piaceva molto Però lo metto uguale, spero che vi piaccia ragazzi Spero che vi piaccia, buona visione Cosa devo fare? Una capretta Ehi capretta Che bello Lo scopo di questo gioco qual è? Fare cazzate Tu non puoi pass... Tu non puoi cosa? Tu non puoi fare benzina Ha una macchina, no? No, qual è lo scopo? Posso lo tarlo giù? Sì, che po... Che cazzo sei? Sì, che cazzo sei? Sei riuscito a buggare tutto Ma sei riprendita... Che cazzo è successo? Ma sei infizzata di brutto Ma... Chiamate il WWF No, vai avanti, avanti, avanti Uh, guarda lì Oh, ma non mi fai capretta È bellissimo No, beh, questo meritavo Gioco dell'anno, gioco dell'anno, basta Ma basta morire! Ma mancate il sacco Ma, beh, come cazzo è possibile? Ma che cazzo è che ogni cosa che succede buggy tutto? Cos'è sta merda? Io non ho mai visto una cosa così Ma hai messo male a due cose? Che cazzo hai combinato? Non lo so se è normale Allora, poi... Guarda, sta scendendo... Ecco, ho visto Ah, ecco, ecco, ho posto Prova gentilmente a chiedere... A colpire un coso di benzina per poter fare benzina Scusi, ce l'ho un biglietto da... No, vabbè Piacere Aspetta, guarda la faccia di sto tizio, che bella che... Vieni, vieni Oh Cristo! No! Ma perché? Non è esattamente... È ancora viva Sì, sì, siamo ancora vivi Siamo soltanto facendo una passeggiata tranquilli Tanto hai preso anche il palo Visto, è ancora viva Cioè, ma se tu la lasciavi morire in mezzo alla strada era più sicura Perché c'è una capa incastrata nel... È la mia anima gemella No, aspetta Ma aspetta Questo è erotico, ragazzi Sì, stanno... What the fuck? Andiamo Fariamo tutti insieme È morto È morto Ah, no, no Questo è... È vero, amore What the fuck? Sta cosa non c'era prima... Lol Cos'è? Cos'è sta merda? Non l'avevo mai visto Il cerchio è satanico Mia abbiatrice Oddio La mia abbiatrice C'è una tizia Perché t'ha picchiato? Round 2 Aspetta, aspetta insieme Ah Cioè, ragazzi Non è per dire Ma secondo me Se sto video non aveva il video Ma c'era solo l'audio Non potevo caricarlo su YouTube Perché tipo... Ah Eh, sì, infatti È dura la bar Ti stai ancora... Oddio, oddio E questo è stupro di capre Guarda che schifo È una cosa normale Ma perché? C'è suratelo Alza, premi il Q Premi il Q Maledica Sì, è morto È morto Sì, ma dobbiamo... Deve uscire lui Sì Sì Cioè, abbiamo messo un'ora Ma abbiamo vinto No, la capra è bianca Minchia, questa è potentissima Bella la capra è bianca E torna indietro Ho vinto Sì, vabbè Questo sì Che cos'è Ma che... È doppato Sì, ti fai provare Oh Minchia, che bo La vedi, sta mossa? Pam E... Pam Minchia, che testa Madonna Madonna Ma vaffanculo Ma la capra è del piano Che cos'è? Io a Sasha vadas Ma perché? Oddio, sono diventata una capra No Che cosa è successo? La capra è dopata Pam Minchia, che botta Madonna È fortissima Minchia Io l'ho vista male Girati A sinistra Destra Destra Modonna Una delle due Basta che ne fai una Aspetta Chi è quel tizio incastrato? La gamba Certo Vado Vado No Una cosa devi fare Ma parca Minchia, non è possibile Stai facendo Ah, scusate Scusate Non ho fatto nulla Avete fatto tutto No, ma stiamo amoreggiando Col comodino È una cosa normale È una... Guarda, c'è anche il mazzo di piole Vedi che è romantico Checo Prova a fare centro alla finestra No Proprio zero Va bene così No, non sei Stai piccato C'è chi appende i fiori ai balconi C'è chi appende le capre No, perché Sei addormentata Guarda come dorme Che è un gioletto Che carino Guarda che palleggia Guardalo Roraldigno Guardalo Ecco Adesso Ah, ma minchia Oddio Oddio Ok Questa è la nuova giostra Cioè 5 euro e 5 euro e 5 Capra contro giraffa E vince capra Ma io faccio tipo Hai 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 Eh Ho vinto Round 2 Beh, il primo era Vaffanculo Ho vinto anche il secondo Guarda lì Guarda lì Un ridopezzo di merda Devi morire Canestro No, no, quasi Allora, vediamo Questo Questo è forte Scalciamo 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 Non si Non è Vaffanculo le capre No Si è alzata Ho vinto? Eccolo lì Eccolo lì Oddio Sono una giraffa Oh, che cazzo è sto schifo È diventato Ragazzi È una giraffa un po' magra Cosa sono diventato? Uccidetemi Per favore Qualcuno mi uccida È una cosa Oddio Che cazzo fa? Non è normale No, no, adesso è Capra alta Capra alta magra Giusto Voglio fare I magri saltelli Oddio Quello va a fuoco Andava a fuoco Sì, no Ha beccato Ha beccato la roccia Che tu ci creda E la stai E l'ha anche investito Ha fatto tutto Lui ha fatto Io non ho fatto un cazzo Non è normale Non mi fa più leccare le cose Beh, qualcuno così Non so che cazzo può leccare Però va bene E questa è la triste fine Della capra alta magra Quindi io posso rubare Posso rubare i vasi? Se qualcuno fosse alla finestra In questo momento Sarebbe tipo una cosa strana Buongiorno Siamo dei testimoni di Geova Fermi che Cacciano i coglioni a chi Eccolo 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 lì È Superman Questo com'è rimasto? Questo tizio non è normale Che sia rimasto a testa in giù È una cosa Ok, perfetto Ah, sull'albero No, niente da fare Eccolo lì Mi dà un passaggio in città? Grazie Ok, come non detto Non è cosa Allora, sì Eccolo Posso, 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 posso Madonna Mamma mia, mamma mia Troppo Troppa proagine In un video solo C'è sto tizio Che mi sta abbastanza sul culo Io lo prenderei Tipo a pesca Ecco No, non l'ho preso Fermi che non lo riesco a leccare Eccolo lì Ragazzi Ce l'abbiamo No, fermi che devo leccare il deltaplano Ok, no Io devo prenderla No, questo è veramente impossibile Se riesco mi devono fare santo Sanfavij Sì Dio mio Che culo Ragazzi ce l'ho fatto Non ci posso credere Non ci voglio credere Non è possibile Non è fottutamente possibile Ho preso un deltaplano con una giraffa Buongiorno Come, di che sa il mio culo Di preciso No, è bellissimo che è contenta Cioè, sembra soddisfatta Fermi, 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 fermi Minchia che trick Con la faccia Sono rimasta appeso Ma non mi importa Gots Skaters Fantastica È una cosa romanticissima Una capra che volteggia Non lo so Eeeh Vabbè dai Dopo questo posso ritenermi Un freestyler Nato Vabbè ragazzi Comunque era È stata una stronzata Ma doveva assolutamente farla Eeeh Chiudiamo qui prima che le stronzate Diventino eccessive Tipo questa Eeeh Vabbè comunque Io concludo qui l'episodio Lasciamo perdere tutto La capra alta comunque aveva il suo stile Vabbè ragazzi Come al solito Se il video vi è piaciuto Lasciate un commento Mi piace Anche la pagina di facebook Che come in ogni video Trattate nella descrizione Se non siete ancora iscritti Iscrivetevi E noi ci rivediamo Al prossimo video Eh ma non c'hai reazione Non mi dici Mi staccato anche le pile Brava Bella ragazzi Quindi ragazzi Il video è concluso Spero che vi sia piaciuto Anche se Era appunto molto vecchio Quindi è un po' diverso Dal favij che avete oggi Spero comunque che vi sia piaciuto Ragazzi Come al solito Se il video vi è piaciuto Lasciate un commento Mi piace Anche la pagina di facebook E come in ogni video Trovate nella descrizione Se non siete ancora iscritti Iscrivetevi E noi ci rivediamo All'un prossimo video Bella ragazzi All'un prossimo video